Buonasera da Sicilia 24, questi titoli di oggi. Ribera in ginocchio per la siccità, il sindaco teme disordini nel comune dell'Agrigentino, a rischio il 50% della produzione di arance rosse. Palermo, l'omicida del cognato non parla con i magistrati, ma il suo legale insiste su infermità mentale e assenza di movente nell'uccisione di Stefano Gaglio, freddato a colpi di pistola lunedì in pieno centro a Palermo. Catania, aperta un'inchiesta sulla morte della 29enne che a bordo di uno scooter ha perso la vita sulla circonvallazione. Il comandante della Polizia Municipale rivolge un appello alla cittadinanza: se qualcuno ha visto, ci contatti. Palermo ha approvato il piano triennale delle opere pubbliche, l'asilo nido di Brancaccio, tra quelle più significative inserite nell'elenco. A Lampedusa si è conclusa la rassegna di Cinema Il Vento del Nord. Tra i film premiati, Unicorni di Michele Andreozzi e La vita da grandi di Greta Scarano. Nell'ultima serata omaggio a Eleonora Giorgi. Calcio in un Barbera verso il tutto esaurito, il Palermo domani in campo contro il Bari per restare in testa alla classifica di Serie B almeno per una notte. Serie C, il Catania in cerca di riscatto dopo la sconfitta con il Cosenza sabato alle 17:30, rossazzurri in campo al Massimino contro il Sorrento. A centrocampo toscano ritrova Quaini, giocano in trasferta Trapani e Siracusa. Ben trovati, una situazione critica quella di Ribera, il comune dell'Agrigentino. Si ritorna a parlare di siccità, senza acqua gli agrumeti rischiano il collasso. A lanciare l'allarme il sindaco Ruvolo che teme disordine. Davide Sardo. Non piove da aprile e gli agrumeti della Valle del Verdura rischiano di morire. Le 2 irrigazioni di soccorso garantite in estate hanno solo permesso alle coltivazioni di sopravvivere. Adesso però la cabina di regia ha detto no a nuovi volumi dalla diga Castello, priorità agli usi civici. Una decisione che mette in ginocchio l'economia agricola di Ribera. La richiesta forte che è venuta dai 12 sindaci del comprensorio, da tutto il mondo agricolo, dai sindacati che lo rappresentano, è quella di ottenere con qualsiasi sforzo una terza irrigazione di soccorso anche parziale, con volumi parziali, e questo è quello che abbiamo chiesto nell'ultima cabina di regia e quello che si chiede alla prossima cabina di regia che si riunirà lunedì alle 16. Il sindaco chiede almeno 200 metri cubi per ettaro, la metà delle precedenti forniture. I primi cittadini del comprensorio indicano gli invasi Fanaco e Leone come alternative. Intanto si alza anche la voce politica. Italia Viva denuncia che il 50% delle arance andrà perduto quest'anno. Nei campi senza acqua i frutti sono piccoli e deformi, chiaro segno della crisi che devasta l'agricoltura siciliana. Non parla con i magistrati, ma attraverso il suo legale insiste sull'infermità mentale, ma anche sull'assenza di movente. È l'uomo accusato di aver ucciso il cognato lunedì a colpi d'arma da fuoco in pieno centro a Palermo. Maglio Viola. Ha scelto il silenzio davanti al giudice per le indagini preliminari Giuseppe Cangemi, l'uomo accusato di aver assassinato il cognato Stefano Gaglio, 39 anni, ucciso a colpi di pistola lunedì scorso fra Piazza Principe di Camporeale e via Oberdan a Palermo. Un vero e proprio agguato quello teso a Gaglio che, dopo aver lasciato una delle 2 figlie a scuola, stava andando a lavorare nel magazzino della centralissima farmacia del Sacro Cuore. Cangemi, ripreso dalle telecamere di sicurezza della zona, lo avrebbe atteso e gli avrebbe sparato 4 volte alla schiena. L'uomo, reo confesso, sostiene di aver ucciso senza un motivo preciso e il suo legale Salvino Pantuso ha depositato la documentazione che comproverebbe che Cangemi è schizofrenico, patologia diagnosticatagli diversi anni fa. Secondo le testimonianze raccolte durante l'inchiesta e confluite nel fascicolo d'accusa, però, il movente ci sarebbe e andrebbe ricercato in un contenzioso immobiliare di famiglia legato alla proprietà di una villetta ed alla vendita di un altro immobile. Il GIP si è riservato di decidere sulla convalida del fermo e sulla richiesta della difesa che, in caso di arresto, vorrebbe l'uomo venisse ricoverato in una clinica specializzata piuttosto che inviato in carcere. E si attende la decisione sulla convalida del fermo del presunto responsabile dell'accoltellamento di un 20enne egiziano in corso nei pressi del Corso Sicilia a Catania. Emerge una dinamica ricostruita dal racconto di alcuni passanti dove emerge davvero la ferocia di quello che poteva essere un ennesimo omicidio. Desiree Ferlito.
È attesa nei prossimi giorni la decisione sulla convalida del fermo del presunto aggressore nordafricano responsabile dell'accoltellamento del giovane egiziano avvenuto ieri al Corso Sicilia di Catania. Anche se dalla procura etnea trapelano al momento pochi dettagli sul movente che avrebbe scatenato la sanguinosa diatriba, ancora una volta a scatenare la violenta rissa potrebbe esserci il controllo del territorio tra extracomunitari irregolari. Sempre lì, in via Carlo Felice Gambino, a pochi metri da dove il 30 agosto scorso è stato ucciso Alessandro Indurre, il 40enne parcheggiatore abusivo colpito con diversi fendenti da un irregolare. La dinamica ricostruita questa volta dal racconto di alcuni passanti descrive la ferocia di quello che poteva essere un ennesimo omicidio. Coltellate e sassi, fino a quando uno dei due contendenti è stato ferito alla testa con quello che potrebbe essere un macete. Il tutto in pieno giorno, sotto gli occhi increduli di passanti e turisti. Corso Sicilia teatro di sangue, dove la presenza di extracomunitari irregolari è diventata sempre più pressante, dove la violenza è diventata sempre più normale, in una città che chiede sicurezza. Restiamo a Catania, dove già da ieri è stata aperta un'inchiesta per l'incidente che ha portato alla morte di una donna sulla circonvallazione. Si ipotizza il reato di omicidio stradale. Intanto la Polizia Municipale lancia un appello alla cittadinanza. Sentiamo Marco Carli. La Procura di Catania ha aperto un'inchiesta dopo l'incidente costato la vita a Silvia Gulisano, la donna che avrebbe compiuto 30 anni il mese prossimo e che ha perso la vita mentre stava percorrendo il viale Marco Polo della circonvallazione sulla carreggiata in direzione Mister Bianco. Il reato ipotizzato è omicidio stradale. Si allunga la lista di tragici incidenti sull'importante arteria viaria catanese. Lo scorso maggio, in viale Ulisse, sempre sulla circonvallazione, una donna di 56 anni è morta dopo essere stata tamponata da un'auto mentre era alla guida di uno scooter. Le indagini sulla morte di Silvia Gulisano sono affidate alla Polizia Municipale di Catania. Vorrei lanciare un appello, avendo questa possibilità. Chi ha visto qualcosa in occasione dell'incidente che c'è stato ieri mattina o ha sentito dire qualcosa, anche nelle forme che riterrà opportuno, può rivolgersi ai nostri uffici o personalmente al sottoscritto per riferire notizie e informazioni utili a ricostruire l'accaduto. L'idea è di eliminare alcuni passaggi pedonali. Di recente abbiamo stabilito, congiuntamente con l'amministrazione comunale, di eliminare sulla circonvallazione tutti gli attraversamenti pedonali che non siano assistiti da impianti semaforici. Il presidente del terzo municipio chiede la creazione di un tavolo tecnico che riguardi l'intero tratto di circonvallazione che ricade nel territorio Borgo Sanzio. Abbiamo sempre richiesto dei presidi stabili negli snodi viari fondamentali, quali la circonvallazione tutta, via Vincenzo Giuffrida, viale Vittorio Veneto. Adesso chiediamo appunto un tavolo tecnico così da affrontare insieme all'amministrazione centrale questa problematica così delicata ed importante. Per praticare un rito satanico avrebbe acceso dei fuochi all'interno della propria abitazione in un condominio di Catania, ma la situazione sarebbe degenerata e nella casa è divampato un pericoloso incendio. Polizia e vigili del fuoco sono riusciti a entrare nell'appartamento dove c'era un 71enne in grande difficoltà per il fumo inalato. Secondo una ricostruzione l'uomo avrebbe appunto acceso il fuoco per praticare un rito satanico, ma per cause da accertare la situazione gli sarebbe sfuggita di mano. In una delle stanze è stato trovato un tavolo adibito ad altare sul quale sono stati trovati una piramide in legno, alcune statuette raffiguranti demoni e personaggi di fantasia, un libro di stregoneria e degli amuleti. All'interno di uno sgabuzzino c'erano una balestra, un macete e un bastone di legno di costruzione artigianale con una lama affilata. L'abitazione e tutti gli oggetti sono stati sequestrati. E adesso ci spostiamo a Gela, una notte di paura sulle strade tra Caltagirone e Gela, un'auto rubata, mezzo chilo di marijuana lanciato dal finestrino e un inseguimento che ha tenuto col fiato sospeso automobilisti e poliziotti. Sentiamo Gerry Italia.
Martedì sera, statale 117 bis, una pattuglia della polizia intima l'alta a una Fiat 500, ma l'auto accelera bruscamente. Inizia così una corsa ad alta velocità che durerà oltre mezz'ora. Gli agenti scoprono subito che la targa corrisponde a un veicolo rubato a Caltagirone appena 6 giorni fa. La 500, con 2 giovani a bordo, zigzaga nel traffico, supera auto in curva, rischia più volte il frontale con i mezzi provenienti dal senso opposto. A un certo punto i fuggitivi lanciano dal finestrino un involucro di cellofan, dentro mezzo chilo di marijuana recuperato da un'altra pattuglia. L'inseguimento si fa sempre più pericoloso. La Fiat 500 forza un posto di blocco all'ingresso di Gela, sfiora 2 poliziotti e rischia di travolgere un'auto con a bordo una famiglia. Poi la corsa continua dentro il centro abitato, tra le strade strette e le rotatorie imboccate contro mano. La fuga termina in un vicolo cieco. I 2 scendono dall'auto e provano a scappare a piedi. Uno di loro, 20 anni appena, viene fermato e arrestato. L'altro riesce a dileguarsi grazie all'aiuto di un motociclista che lo prende al volo e lo porta via. Il giovane finito in manette è accusato di spaccio, ricettazione, danneggiamento e resistenza a pubblico ufficiale. Dopo le formalità di rito è stato trasferito in carcere a disposizione della magistratura. Il complice e il motociclista che lo ha aiutato restano ricercati. Un inseguimento che ha trasformato una notte qualunque in una scena da film d'azione, ma con rischi concreti per chi si è trovato sulla traiettoria della fuga. Adesso ci fermiamo, c'è una pausa, torniamo tra poco per andare a Palermo dove è stato approvato il piano per le opere pubbliche. Nei prossimi 3 anni dunque potranno avere presto vita delle opere importanti per cambiare il volto della città. A tra poco. Seconda parte di Sicilia 24, c'è stato il via libera al piano triennale delle opere pubbliche del Comune di Palermo, una valanga di finanziamenti per opere che cambieranno il volto della città, dalle 5 nuove linee di tram al recupero della costa sud. Manlio Viola. Asili nido, impianti sportivi, il piano di recupero della costa sud, le nuove 5 linee del tram della città. Una lunga serie di opere da mettere a bando di gara nei prossimi 3 anni. Dopo lunghe diatribe e un acceso dibattito, vede la luce il piano triennale delle opere pubbliche del Comune di Palermo. Il Consiglio Comunale ha detto sì alla bozza della Giunta La Galla nel primo pomeriggio di oggi. Questo piano non è un elenco di opere, ma una visione della città, una Palermo che investe nei suoi quartieri, nei giovani, nello sport, nella bellezza, nella legalità, dicono il sindaco Roberto La Galla e l'assessore ai lavori pubblici Totò Orlando. Nell'elenco, grazie a una serie di emendamenti d'aula, compaiono anche il progetto di riqualificazione dei campi di calcio Malvagno e dell'intera area intorno al Parco della Favorita, la rigenerazione dell'area dello storico mercato delle Pulci, le nuove opere di restauro al Teatro Massimo di Palermo che non vede lavori fin dalla sua riapertura quasi 30 anni fa, il 12 maggio del 1997. Opere di restauro anche all'interno dei cantieri culturali alla Zisa, il piano prevede interventi nelle palestre delle scuole della città e infine opere per l'ampliamento del cimitero dei Rotoli per far sì che l'emergenza sepolture, ormai superata da un paio d'anni, non ritorni più almeno per i prossimi 20 o 30 anni. Restiamo a Palermo oggi sul tema dell'emergenza abitativa, la visita della Commissione europea. Tappa allo Zen, icona di disagio sia abitativo che sociale. Marco Gullà. In Sicilia è sempre più difficile comprare o affittare casa, con prezzi o canoni degli immobili che crescono rapidamente e redditi che si riducono. E inoltre in aumento il disagio abitativo che coinvolge fasce sempre più ampie della popolazione con reddito anche medio e soprattutto le giovani coppie. Proprio su questo tema oggi a Palermo e precisamente allo Zen la visita della Commissione europea che arriva dopo che il Parlamento ha detto sì all'uso delle risorse comunitarie proprio per housing sociale. L'accessibilità della casa è sempre più grave come tema, sia per le fasce che da sempre, come questa zona dimostra, da sempre hanno problemi di accesso all'abitare, ma sempre più anche per altre fasce di popolazione che lentamente, a causa del potere d'acquisto sempre più basso e dei costi della casa sempre più alti, pian piano rischiano di scivolare nella povertà. Allo Zen disagio abitativo e sociale, ecco perché fa tappa qui la visita della Commissione europea.
Lo Zen è l'icona dell'emergenza abitativa perché si trascina questo problema da 40 anni e quindi viene da chiedersi se è mancata la volontà politica di risolverlo o se, come credo io, c'è stata la precisa volontà politica di mantenerlo. Le priorità dello Zen, che abbiamo già verificato e sono state adeguatamente attenzionate anche dal governo Schifani e in precedenza dal governo Musumeci, rappresentano un esempio simbolo per l'intera Sicilia e l'Italia. È quello della riqualificazione abitativa, ma è quella anche di una rigenerazione urbana che faccia sentire questi cittadini non di serie B ma di serie A. E si è conclusa a Lampedusa con un omaggio a Eleonora Giorgi, la rassegna di cinema Il vento del Nord, promossa con il sostegno del Ministero della Cultura. Tra i film premiati, Unicorni di Michele Andreozzi e La vita da grandi di Greta Scarano, il servizio di Orazio Longo. 15 titoli sul grande schermo ogni sera davanti al porto degli sbarchi. A Lampedusa si è conclusa nel segno della commedia con Borotalco di Carlo Verdone, evento speciale dedicato al ricordo di Eleonora Giorgi, e con Follemente di Paolo Genovese. La 17ª edizione di Vento del Nord, la rassegna organizzata con il coordinamento di Laura Delli Colli. Questa rassegna che è stata fatta con tanti omaggi a persone che hanno amato Lampedusa e forse insomma anche con la partecipazione anche solidale di qualcuno che crede moltissimo nel progetto. Programmazione, dibattiti e laboratori nel segno della solidarietà, con una riflessione sul rapporto tra individuo e ambiente per una Lampedusa che non è solo uno spazio geografico ma anche un territorio simbolico di isolamento. Abbiamo fatto una programmazione inserendo degli amici veri dell'isola. Infatti c'è un documentario su Domenico Modugno, abbiamo iniziato con Respiro, Emanuele Crealese, Valeria Golino, un film che ha fatto storia. Unicorni di Michele Andreozzi è stato premiato dalla giuria dei ragazzi, che ha assegnato anche una menzione speciale alla Vita da grandi di Greta Scarano. Il Vento del Nord è una produzione dell'Associazione Lampedusa Cinema con il sostegno del Ministero della Cultura e il patrocinio del Comune. Ci fermiamo, c'è un'altra pausa e poi una nutrita pagina dedicata al calcio. A tra poco. Siamo al calcio, vigilia di match per il Palermo che domani sera in un Barbera quasi sold out proverà a mantenere la vetta della classifica almeno per una notte, perché in questo momento la condivide con altre 3 squadre. Sentiamo Marco Gullà. Solidità difensiva e poi Ampalo. Il Palermo ha 2 elementi fondamentali che in questo momento gli hanno permesso di iniziare con il botto questa stagione. I rosaneri hanno subito un solo gol tra campionato e Coppa Italia, mentre in attacco poi Ampalo ha la media di un gol a gara. Bottino che vorrà incrementare domani sera al Barbera contro il Bari. Si va verso il record di spettatori stagionali, probabilmente oltre 32.000. Nell'anticipo del venerdì il Palermo proverà ad alimentare il suo magic moment. Ci saranno novità di formazione. Sulla tre quarti potrebbe esserci una vera e propria rivoluzione rispetto alla gara con il Sud Tirol. Inzaghi aveva fatto scelte mirate in base al piano partita, ma contro il Bari lo scenario sarà molto diverso. Probabile dunque il ritorno di Brunori dal primo minuto, mentre l'allenatore valuta anche il debutto da titolare di Palumbo. A centrocampo potrebbe rifiatare Segre con Gomez titolare assieme a Ranocchia. Inizia un mini tour de force per i siciliani che poi martedì pomeriggio giocheranno a Udine in Coppa Italia e sabato prossimo al Manuzzi contro il Cesena. Andiamo alla Serie C con il Catania che in cerca di soluzioni dopo la sconfitta con il Cosenza. A centrocampo tornerà Quaini dopo la squalifica, lo ricordiamo perché sabato al Massimino arriva il Sorrento. Marco Carli. Anche le sconfitte aiutano a crescere. Quella con il Cosenza servirà, ha detto Toscano, che ha visto la sua squadra allontanarsi dalla vetta della classifica dopo il successo della Salernitana con l'Atalanta Under 23, gol di Ferraris, successo che proietta i campani al primo posto del campionato a punteggio pieno. Il Catania perde la vetta ma non la testa, nel senso che la settimana di lavoro è stata improntata a recuperare la capacità di incidere sulla partita, con i duelli ad esempio spesso vinti nelle prime 3 giornate, quasi sempre persi con il Cosenza.
A centrocampo, reparto dove i rossazzurri hanno sofferto al San Vito Marulla, spazio di nuovo a gente che sa far legna, oltre che dare concretezza al gioco. Non più Jimenez, che resta in ballottaggio con D'Ausilio per il ruolo di trequartista insieme a Cicerelli, ma con Corbari ci sarà Quaini, difficilmente di tacchio, rientrato con il Cosenza, che però ancora non ha ovviamente i 90 minuti sulle gambe. Aloi ha saltato la gara con i calabresi per un problema muscolare da verificare le sue condizioni. Lunetta è l'uomo più in forma e chiede spazio. Per Caturano e Rolfini bisogna attendere dopo il Sorrento. Per il primo l'obiettivo è focalizzato verso la prossima settimana per provare a farlo tornare disponibile, a farlo esordire con la maglia del Catania. Sabato intanto arriva il Sorrento, squadra solida che non ha avuto certo un avvio spedito, 1 punto in 4 partite, ma nell'ultima ha fatto soffrire la Salernitana, antenne dritte come direbbe Toscano, per riprendere subito a correre. Domenica Trapani impegnato ad Altamura, trasferta anche per il Siracusa che sabato sarà ospite del Crotone. Sergio Colosi. La partenza disegnata a tavolino è realtà. Il Trapani, azzerata la penalizzazione, passa alla seconda fase, salutare la bassa classifica per poi inseguire il miglior posto possibile per i play-off. Prossima tappa domenica pomeriggio in trasferta contro Altamura. Torna disponibile Giron, che ha scontato la giornata di squalifica. Un calendario granata abbastanza intenso, con il derby contro il Catania nel turno infrasettimanale di mercoledì 24 settembre. Si arricchisce di un altro appuntamento, mercoledì 29 ottobre, secondo turno eliminatorio di Coppa Italia al Viviani di Potenza contro il Sorrento, in una gara d'eliminazione diretta. Situazione delicata a Siracusa, da gestire l'ultimo posto, 4 sconfitte di fila con matrici diverse e la trasferta di sabato prossimo a Crotone, non esattamente il migliore degli impegni per pianificare il riscatto. Si aggiunge anche la messa in mora di Walter Zenga per 25.000 euro, quale mancato pagamento di 5 mensilità e rimborsi spese. Non ci sono altri aggiornamenti, dunque questa edizione di Sicilia 24 si chiude qui. Grazie a tutti voi per averci seguito. Buona serata.